Ciao e benvenuti nuovamente in un mio video e nel mio canale. Oggi volevo parlarvi dei principali problemi che possiamo avere cucendo, quindi con la nostra macchina da cucire. A volte avremo voglia di prenderla e buttarla dalla finestra perché a volte ci causa dei problemini nella cucitura, ma andiamoli a vedere passo passo quali possono essere questi problemi e trovare delle soluzioni. Molte volte infatti pensiamo che sia rotta la macchina da cucire, tante volte l'ho sentita questa cosa, per esempio quando si rompe il filo in continuazione, oppure non so se avete presente, molte volte succede che nella parte inferiore stoffa sia tutto aggrovigliato. Mi è successo veramente tantissime volte. A volte noi pensiamo che l'unica cosa è portarla dal tecnico e quindi con la spesa, in questi casi di soldi, a volte potremo anche evitare di spendere questi soldi inutilmente, perché è abbastanza facile trovare delle soluzioni. Quindi non disperate e seguite i miei non consigli ma eventuali problemi che può avere la vostra macchina, ma che noi possiamo risolvere tranquillamente. Il primo problema a cui possiamo andare incontro è che la macchina è bloccata, cioè non va avanti. I problemi possono essere due: o il piedino vi siete dimenticati di abbassarlo, lo so, sembra una cosa assurda, però molte volte è capitato anche a me. Ci si dimentica, magari per stanchezza, magari per distrazione, di abbassare il piedino. A quel punto ovviamente la macchina cuce male. Quindi ricordatevi sempre di abbassare il piedino. Il secondo problema che ti potrebbe capitare è dimenticarvi di mettere la spoletta sotto. Ovviamente tutti sappiamo che il filo è quello che passa all'interno della macchina da cucire e poi c'è la spoletta nella parte inferiore. Può essere che ci siamo dimenticati di mettere la spoletta, può capitare anche questo. Nel caso in cui ci siamo dimenticati di mettere il filo all'interno della spoletta o di mettere la spoletta e l'abbiamo portata al tecnico, il tecnico ce lo farà notare, quindi in questo caso magari i soldi non sono del tutto buttati dalla finestra o comunque magari non ci farà neanche pagare. Quindi l'importante è rendersi conto dei vari sbagli che possiamo fare noi, perché non sempre la macchina si rompe, anche per la stragrande maggioranza dei casi fortunatamente la macchina non si rompe, ma siamo noi a commettere questi sbagli reparabili tranquillamente. Se volete potete guardare il mio video, lo trovate alla fine di questo video, oppure nel box informazioni, il video dove vi faccio vedere come infilare la macchina da cucire. Ovviamente se l'errore dovesse persistere, ma questo in tutti i casi che vi sto spiegando in questo video, chiaramente in quel caso portatelo dal tecnico per farvela vedere. Comunque, se possiamo evitare dei soldini da risparmiare, non farlo sempre comodo, è sempre meglio. Il filo sopra non è infilato bene. In questo caso potrebbe capitare una cosa che sembra un paradosso. Quando il filo sopra non è messo bene, non è stato infilato bene, può capitare che nella parte inferiore della stoffa possiamo trovare degli aggrovigliamenti. Questa è la cosa che a me succede sempre, quasi sempre, molto spesso mi succede, e tra l'altro mi innervosisce da morire. Devo dire che mi innervosisce da morire, però non fate come me, non innervositevi perché è tutto rimediabile, non è niente di grave. Cosa potete fare come soluzione? Non è per forza colpa vostra, nel senso che ci sono dei casi in cui mentre cuci il filo si può spezzare a causa della tensione della macchina da cucire, diciamo dal suo percorso abituale all'interno della macchina. Quindi non prendetevela, sono cose veramente che succedono a tutti. Soluzione numero 1: infilate nuovamente la macchina da cucire, quindi togliete il filo e ripetete l'infilatura. Se chiaramente nel mio video dove vi faccio vedere l'infilatura della macchina da cucire è diversa dalla mia, troverete comunque tutte le istruzioni nel libretto appunto delle istruzioni della vostra macchina da cucire, anche perché io vi invito veramente ad imparare proprio bene, in modo tale che sia proprio diventi addirittura un automatismo nel mettere il filo nella macchina da cucire. Perché?
perché tanto succedono talmente spesso questi inconvenienti che più siete veloci a rimettere i fili e meno vi verrà la voglia di prendere la macchina e buttarla dalla finestra e un attacco di nervi. Beh, sto scherzando ovviamente, però comunque è vero, man mano che voi prenderete dimestichezza con la vostra macchina da cucire, quindi con l'infilatura, vedrete che vi arrabbierete meno anche in queste situazioni. Il filo che stai utilizzando o non è un filo di alta qualità, io uso soprattutto poliestere, quindi un filo di ottima qualità, perché chiaramente maggiormente il filo sarà ordinario e quindi di scarsa qualità, più spesso vi capiteranno purtroppo questi inconvenienti. Tessuti sintetici, quindi i fili sintetici come appunto il poliestere, perché scivola meglio, perché crea meno problemi rispetto all'altro. Così vi posso dare: non risparmiate nel filo, perché il filo è troppo importante anche per la riuscita del vostro lavoro finale. Altro consiglio che vi voglio dare, ma questa cosa non mi è mai capitata, però l'ho letta su internet che potrebbe capitare, ho letto vari problemi che potrebbero capitare prima di farvi questo video ovviamente. In pratica può succedere che uno possa usare un filo di materiale diverso, non dico di colore diverso, può essere anche di colore diverso, ma di materiale diverso. Ad esempio, nella parte superiore potreste utilizzare un cotone, nella parte inferiore per esempio il poliestere. Sicuramente si spezzerà, sicuramente qualcosa succederà, perché il filo di cotone non va bene. La stessa vale ovviamente per la bobina. Quindi che cosa vi consiglio? Utilizzate sempre i fili della stessa tipologia, quindi cotone con cotone e poliestere con poliestere. Quindi sostituisci il filo che stai utilizzando con un filo migliore e vedi se funziona la vostra macchina da cucire. Nel caso in cui, anche in questo caso, non dovesse funzionare, ovviamente la portate dal tecnico. Altro problema che potrete riscontrare usando la macchina da cucire sono i punti molli. Anche questi mi capitano molto spesso. La causa è la tensione della macchina da cucire. Per esempio, nel caso in cui la tensione è molto lenta, essendo molto lenta la tensione, chiaramente il filo non viene tirato abbastanza e rimane morbido, quindi rimane appunto lento. Ho fatto un video sulle tensioni della tagliacuci, vi farò un video anche su come organizzare le tensioni della macchina da cucire. In generale ti dico che più aumenti la tensione, cioè più i numeri alti, più alti sono i numeri e più la tensione è elevata, più bassa sono i numeri e più la tensione diminuisce. Il quinto problema a cui potremo andare incontro è che il tessuto si arriccia. Quali sono i principali motivi che potrebbero creare questo? La tensione è troppo alta, quindi chiaramente la diminuisci. Altra cosa che ti potrebbe capitare, il problema può essere l'ago, perché ad ogni ago viene associato ad un tessuto. Vi ho fatto un video sugli aghi da utilizzare, i vari aghi da utilizzare, che è un video comunque diciamo base per principianti. Vi metto giù nel box informazioni e alla fine di questo video il video appunto dove vi parlo dei vari aghi da macchina da cucire e quali si usano per ciascuno scopo. In generale ti dico che più spessa è la trama del tuo tessuto e più grosso dovrà essere l'ago. Infatti un ago troppo grande, troppo grosso potrà rovinare il tessuto in quel caso. Soluzione: cambia l'ago. Per esempio un tessuto fine con un ago grosso può rovinarsi, quindi adattare sempre l'ago che stai utilizzando al tipo di tessuto. Il mio video può esserti molto utile in caso di questo problema. Problema numero 6. Il filo si spezza, sfilarsi dall'ago. Quante volte vi sarà capitato che il filo nella parte superiore della macchina si spezzi? A me è successo veramente molte volte. Togliete il motivo principale per il quale mi sta capitando negli ultimi periodi, e cioè Ariel, il gattino monello, che si diverte a mangiucchiare regolarmente il mio filo, che è beatamente e perfettamente infilato nella macchina da cucire, ma che lui mordicchia e riempie di bava. Se non avete problemi di gatti malefici, allora il problema quale potrebbe essere? Sempre l'ago. Anche in questo caso stai utilizzando un ago che non è adatto a quello che stai facendo. Quindi, per esempio, nel caso in cui stai usando un ago grosso con un tessuto molto fine, il filo si spezza e si toglie dalla cruna dell'ago. Succede soprattutto quando la trama è molto fitta,
come nel caso dei tessuti elasticizzati. Anche in questo caso la soluzione: cambia ago. Settimo e ultimo problema: il tessuto che stai lavorando è completamente graffiato. Cosa facciamo? Possibili motivi: l'ago che stai utilizzando può essere un ago fallato, quindi rovinato. Guardati anche in questo caso il mio video sugli aghi, dove parlo degli aghi. In quel video parlo anche di controllare se l'ago è storto, quindi mettendolo sopra un piano guardate se l'ago fa una forma del genere, cioè va verso l'alto. In quel caso è piegato. Non usate mai gli aghi piegati. Purtroppo con l'uso può succedere che l'ago si pieghi naturalmente. Prendete l'ago, lo buttate, prendete un ago nuovo, per la macchina da cucire stiamo sempre parlando, e sostituitelo. Il problema principale è sempre quando l'ago è troppo grosso, siamo sempre lì, quindi l'unica soluzione è cambiare ago. Quindi questa è un'altra soluzione che ti sto proponendo. Un consiglio generale che posso darvi: di fare sempre delle prove sia con la macchina da cucire che con la taglia e cuci. Infatti ve ne avevo parlato anche quando vi ho fatto i video sulla taglia e cuci. Ricordate sempre che dovete provare su uno scampolo di tessuto, in modo tale da non rovinare il vostro lavoro. Molte volte, insomma, si potrebbero anche rovinare i lavori. Questi che ti ho elencato sono i principali problemi che puoi incappare durante il tuo percorso da sarta. Bellissimo viaggio verso la confezione degli abiti. Io sono innamorata del cucito, non so se si capisce. Ora vi saluto, vi invito a iscrivervi al mio canale, di mettere mi piace se vi è piaciuto questo video, di cliccare sulla campanella se volete ricevere tutti i nuovi video. Vi mando un grande bacio e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!